e di nuovo a Tintra, ne ho solti? a Tintra, a Tintra, a Tintra, a Tintra, a Tintra, a Tintra, dove, dov'è? qua, qua, crocevia, lo deve mettere sempre un centimetro dal mio, ma poi non lo sai qual è un'altra cosa brutta? non si può più, cioè se tu stai nel ground non ci puoi più rimanere, perché la gente comincia a bugare sotto e ci mette velocissimi a distruggerti la struttura tipo io ora ero proprio fottutissimo, ma ci sta petto giù che poi lo spostiamo e finiamo questa, spostalo il cavo degli animali prendo qua il tac e vado giù a fare le kill non c'è nessuno mi chiedo se io troverò mai un'arma pozzetta se volete la lascio sotto a giardinetto ne ho visto uno si, stanno pure da zizzi eccolo in giardinetto infatti trentatré di shield mezzo strada io non ho ancora niente per poter fightare bene ho giocato le granate cattivissime dove sono? un mattone dopo c'è un posto mi dito sta pozzetta così mi full e vado sono dentro sto piano raga l'un No, ma le... Maledetto, mi vuole da stompare sto qua GG Penso ci siano altre da zizzo Dentro mattoni, dentro mattoni, sopra di me, sopra di me, sopra mattoni Arrivo Sopra mattoni Dentro un portale Davanti o no sotto Non gli entrava un colpo E come li stai vedendo? Dalla chat Ma li abbiamo raggiunti i 4.000? Siamo a 4.400 4.400 No, 4.004 Ah, ok C'è una flabatonna Ninja leva di cazzo No, ma ninja ormai è molto di fame È molto di fame, non mangia più No, è finito Si mangia più Infatti mi ho capito rifà la sabba No, no, ma io lo dico, io i mogli avrò padre Ah, grazie mille ragazzi Grazie pure Adi È fatta a poco Chi è che sta sparando? Paore Io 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 Ti roberto Qualunque, è italiano questo Nel gioco Ah, ok Eh sì, te lo voglio io Ma dobbiamo fare qualcosa Torca voleva fare qualcosa di matto per i 4.000 Che quindi sta per succedere immagino Non lo so, no Non so che cosa voleva fare C'ho paura Stato a mori Sì, vado Se sei uomo Ah, ma sta tracciando lo scaroro qua così Ok Io mi faccio sto totem qui È quella la cosa per i 4.000 Torca? Ok sopra c'è qua Ah, ok Non pensavo forse quella è la cosa di portare Oh, ma qua c'è uno di fronte a te Ma non so Le gol del Marzano Prese un po' con la merda proprio Davanti a te C'ero io tipo Forse dice a me Fora ti giuro era di fronte a qualcuno A me, a me, a me Oddio è qui raga È Pierino Vedi da vederlo Ma è babbissimo Lo sto piccolando ragazzi Immaginate le urla dei compagni Come on, shoot, shoot, shoot Ma la parca di noi E poi mi ha purettato E l'altro Build a wall, build a wall Tutto a day, play Comunque ragazzi Io gli facevo 9 col piccone Non so per quale modo Oh, ce l'ho davanti Ce l'ho davanti Facevo 9 Aspetta che star È bidone a volte Mi sa che hai fatto 9 col piccone Sì Sì, sì Anche 9 facevo Anche io facevo 9 Io 8 Ma non toglie 10 Eh, non lo so Io 8 io facevo Eh, c'era l'armatura Bianco C'è uno sotto C'è uno sotto Un portale Un altro sotto di me È morto È morto È morto Bisogna di curarmi C'era un altro nord Di giallo Barbra Tu hai capito? Captato un altro Kirk Captato ancora Ah, cazzo Ho preso da noi Oh, finalmente ho trovato un liquidator Uno è a destra, gli è di Drea Non cado, l'altro è qua sotto Oh no GG Regure non ce l'hanno manca a pagare Sì, c'è un coso C'è un c4 Oh, c'ho 6 glinger Io, io Non te li do io Oh, gioco dietro, gioco dietro Ma dove? Dove è quel fortino lì, vero? Ma dove, regà? Ma marzo troll No, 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 che troll Ah, ok Sì, sì, è lì, è qui davanti Non ero sicuro Come è che quando dico qualcosa io trollo sempre Esatto Ma in occhio, ma il tizio, dov'è ora? Ehi You're welcome Eh, temi le mozioni Ti do tutte le mozioni Anche di SMG Eh sì, SMG Eh Eh No, aspetta, non si cari di... Copritemi, vi prego Il joystick è volato Cosa? Di fronte a me, Nord-West Se lo prendo così, iniziate a gridare No, scoop Sono quattro macchine Ma che stanno facendo? L'ho preso, non ci credo Ma gioco là in basso L'ho preso Ah, no, è la macchina Io gli ho scudato 90 Uno l'ho scudato Uno l'ho scudato Uno l'ho scudato 90 shield Pamace Ragazzi, se prendiamo il rift Se prendiamo il rift Lo inseguiamo, eh Avete munizioni, regà? Circo Eh Io gli ho dato tutta mazza Però io Prendiamo il rift Dove sta? Fa Sono a piedi Prendete il rift? Sì, sì, arrivo, arrivo, arrivo Sono a piedi verso ovest Non l'ho fatto pure No, vai Sì, sono chiusi, sono chiusi Io si resetta, guardo Ok Ok, li vedo Eccoli, li vedo Due dieci, casa di roccata Stanno andando verso 195, raga Sempre col kart Vai, traccalo, mo, lui Traccatelo Ti vado davanti Non può scappare Non può Fottutamente scappare Fatto L'altra macchina Chi è? Siete voi? No C'è una macchina Ma c'è uno o un altro In macchina Da loro Sono che quello in macchina contro E' Alberto 28 C'è gente da me? Ma Noccato Ragazzi, la gente è qua Pingato, al blu Stiamo arrivando Ragazzi, andate al blu Andate al blu L'ho noccato Lo stanno arrestando No, l'ho mattato io Tipo la SWAT Oh mio Dio Sono tantissimi Eh sì, è un team Uno è morto, mo, lui Ho fatto cadere, mo, lui Ho fatto di te C'è un altro qua giù Questa è un numero Che è finito di te L'ho ancora pure io Sceso giù Bloccato Fatti GG, raga Bravi Io non ho Io sono un medikit, raga Per voi No, sta arrivando la 6 Cattivissimo Vediamo Oh mio Dio Stanno tutti qua C'ho due potette, giù Oh mio Dio Ragazzi, 18 Ma siamo tantissimi Sì, sì, te l'ho detto Ormai è MLG Ragazzi Non potete capire dove stanno Ho messo il punto Tieni il medikit A chi serve Ma che cos'è quella che ha C'è la gente dentro Io non ce la posso fare Con la gente che gioca Oh mio Dio Che cos'è quel robo È quello che dicevo Non l'avevo ancora visto Io La struttura definitiva Gli altri stanno buildando Sopra la collina di Tieto Ragazzi Gli altri stanno buildando La collina di Tieto Oh mio Dio Ah buoni da noi Dovretto Faccio un giro di supervisione qua C'è in un team C'è in un team C'è un team assurdo Ce l'abbiamo davanti Team assurdo Team assurdo Gianco scendi Scendi Dov'è? L'anti a te Ho fatto C'è una collina C'è una collina C'è una collina C'è una collina Caduto giù uno Mi sta appiccicando la merda Non l'ho iltato E' qui sotto qua Mento la trappola Cianco No mi hai parati colpi Mi hai parati colpi Un altro team Stanno arrivando con gli altri C'ho le band Fammi un buco qua Dove sei? Mi manca uno Mi manca uno Stanno pushando Devo riuscire a uscire No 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 Sì sì C'è uno qui sotto Sì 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 Era uno più C'è una collina Stanno arrivando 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 Madonna mia Ce ne sono altri A 15 Che stanno arrivando Poi ce n'è uno dietro l'albero Uno bianco Uno bianco Un fia 13 E' Naruto Stanno arrivando Stanno arrivando I colpi di SMG Io Cosa si sa Oh fuck Tornere tu Raga io ho solo 30 colpi di SMG Raga Naruto è morto Naruto è morto Raga vi prego Dei colpi di SMG Eh non ne ho C'è ne ho Marco Uncchio a destra Uncchio a destra Ci sono quelli con l'angelo Nord-est Dove è? No bro non mi chiedere Vieni dietro Ti lascio un po' di SMG Già me la nuova Già me la nuova Molu molu Vieni dietro Io sono fatto Dalle armi C'è gente pure a nord-or Toccato Tittio qualunque No mollo mi sei in mezzo Mannaggia Aspetta vengo da te Vengo da te Vengo da te Vieni vieni Eh che ero alto per sparare Capito? E' un uomo Eh ma Quello lì L'hanno rianimato Marzo Io pure ho due razzi Se vuoi te li lascio Eh ti sarebbe cari Sono inzato la z Ne lascio Otto dietro Marzo Mi ha fatto i capelli Ho caduto uno Via dall'albero Finito E abbiamo due bende Io pure le armi Ce l'ho io l'ho bende Natto sei mosso per andarlo a rianimare È morto è morto è morto L'ho finito Da dove sta arrivando uno? No Sto arrivando Guarda che cazzo Sto arrivando mollo Mollo devi sentire Pure più a destra Facciamo così va Fatti il buco Facendo l'angolo Di basso a destra Ok uno gli ho fatto danno Alla caduta Ma dov'è fuori safe Mollo E qui no E qui da me E qui da me 30 esatto E' pure safe 15 di shield Regà laser Non lo vedo più Non lo vedo È sotto la collina Non si vede C'è la collina che lo copre Stavano qua dentro Eccolo Lo cano uno L'altro c'è un altro Eccoli sono in due Mollo sono in due Sparamo Dai Bato Bravo Un bel gioco Un bel gioco Cioè avete capito Che cazzo Abbiamo dovuto fare Se vince sta partita Camperate a sparare Da lontano Comunque I razzi due volte in mano Vin E' una merda Sì è una merda Cioè vedi quando usi le cose che si dovrebbero usare I 33 kill abbiamo fatto Ragazzi buona Raga veramente non schifo giocare così Siamo venuti di stare fermi in posizione e spammare I razzi dopo pan Sì sì ma Marz che con lanci razzi li ha sottometri Sì sì ma quelli a sinistra Marz da solo se li ha tenuti Arrivavo io Lo riformivo Ma non perché ti ha bravo io ma perché è un po' sbroccato Co due A presto